Un bilancio da minimo sindacale che non fa delle scelte di priorità, che non investe in particolare in due settori secondo noi strategici: la mobilità sostenibile a partire dalle ferrovie regionali e la cultura, anzi la soffoca la cultura, che è un volano per il turismo e per l'intera economia del Veneto. Chiediamo su questi due punti un'inversione di tendenza netta. Se era una priorità la sicurezza idraulica, vedo che c'è una scarsa attenzione soprattutto per la disponibilità di risorse. E questo è un rischio, che le manutenzioni non vengano fatte su un sistema che in questi anni aveva avuto investimenti importanti soprattutto per la manutenzione, adesso sono spariti. Adesso c'è il rischio che effettivamente quel lavoro che è stato fatto venga meno. Non garantire la manutenzione, il ripristino degli argini, il taglio delle piante diventa un elemento di ulteriori criticità per quanto riguarda la sicurezza idraulica. Un bilancio che non è un bilancio di previsione, è un bilancio statico che guarda alle necessità imminenti e necessarie, ma non ha una progettualità. Ma noi vogliamo proporre la centralità della persona, vogliamo dare agli anziani quella possibilità di avere fondi maggiori, abbiamo tutti quella che è l'assistenza per le persone diversamente abili e soprattutto il diritto allo studio. I ragazzi devono rimanere in Veneto, basta con la fuga dei cervelli. Oggi siamo la seconda regione d'Italia dove più ragazzi se ne vanno, dobbiamo fermarli qua, dare a loro la possibilità di studiare e rimanere sul territorio. Oggi purtroppo vediamo che stanno aumentando il numero di persone in difficoltà economica, 800.000 persone sotto la soglia di povertà in Veneto, ce l'ha detto la Caritas l'altro giorno. Allora dobbiamo dare la priorità a queste persone, nessuno deve rimanere indietro, e dall'altra parte dobbiamo dare una mano ai ragazzi che vogliono rimanere sul territorio e vogliono costruirsi qua una famiglia.